Si chiama panda ma è forte come un leone. Si chiama panda ma è agile come una gazzella. Si chiama panda ma non è un panda. È Fiat Panda! Quattro zappe! Quattro cose pronte tutto che parcheggiano dappertutto! Ma cos'è? Ma non basta! La panna è una panda! La panna è una panna! Ma non lo so! È troppo! La panna è la porta. Scrapposita! Il più è di più! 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 Ho questo è il più è di più! Ma non è di più! Il più è di più! È davvero che vuoi! Non è di più! E gli ragazzi è di più! E gli ragazzi! Segui nemmeno però! Grazie a tutti. Grazie a tutti.